E' arrivata troppa gente e abbiamo finito i bus Non ti preoccupare alcuni stanno tornando Tieni i due Ma veramente C'è hanno i server troppo pieni Ma proviamo a giocare in Cina Proviamo a giocare da qualche altra parte Non si può modificare Sì Regione di matchmaking Europa Europa Asia Non idoneo all'evento Mi dice disattivato Cioè non posso fare pronto Aspè A squadra A squadra me lo fa fare Guarda che ti entra Sto entrando Pazzesco Giochiamo con i giapponesi Porco di***o Ah no sta arrivando un mega tsunami Coprerà tutta la mappa Quindi il nuovo Minch Che sarà uno tsunami che fanno arrivare nella nuova stagione Vuoi che se la giocano bene Sti bassi Eh All'agenzia vuoi andare? Eh non sono io All'agrazione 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 Andiamo con loro Andiamo con loro 300 di pingolio Anch'io Minch 3 ghiaccio anch'io Guarda Cosa? Non c'è più l'agenzia Eeeh What Cosa? What the fuck? Ma da quando? Ma da quando? Ma da quando? Oh Così Madonna mi sega quello Mi sega Mi sega Scappo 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 Chi è morto? Sì ti ho ucciso No a me no Oh 300 di ping fisso Mi sa che è perché giochiamo in Asia Eh si penso anch'io Io due 80 Madonna che l'age Anche me fa tutto con calmissima Pensa te è tutto distrutto Ma assurdo Non ci sarà più agenzia Non ci sarà più un cazzo E se? Che figa E se cambia tutto Nooo Qua per te c'è un bastardo online il figlio di putt per favore che ha sparato vicino sali subito sull'elicottero sali subito sull'elicottero si si l'ho già aperto ma dove sono? è un cazzo no però un bel kit medico lo prendo al solito sta facendo un mucchio di kill si si è rubato per un pelo merda guarda anche la safe comunque com'è strana è l'onda la safe ah è diventata l'onda la safe il colpito è cecchino è un cecchino io infatti ce l'ho però se adesso i colpi cazzo senza zero colpi avevo proprio ora andiamo con lui si si andiamo con lui aspetta ma anche i colori delle costruzioni sono diversi sono blu si si tutte diverse che cazzo sta succedendo gente dove sei? qua ucciso bello via col vento finchia non lo ci uccido io ho tolto un bel po' di vita ma qua c'è la torretta ne? via col vento via col vento via col vento via col vento eh parca troia adesso arriva ancora la safe andiamo verso la safe guarda lui sta già andando infine C'hanno demoliti Che brutta Guarda Muotano dentro la safe What the fuck Guarda Medioriente C'è anche coppie qua Salitissima Guarda è morto Hai visto Anche l'altro aveva fatto così Secondo me sono usciti e basta E uscendo fanno così Secondo me è morto Guarda come arriva lo tsunami Porca troia Porca troia Io vado per andare subito Sto cecchino qua Tero in da face E io ho un polano E il cecchino ce l'abbiamo Stavo imprendendo Te lo cura la Alla pu Pesa Vuoi il lampo? Ma siete? Anzi te lo metto già giù Sì andiamo diretti poi al colo Vieni vla Ho aperto Faccio c'è gente c'è gente Dov'è il lampino? C'è uno qua C'è uno qua C'è uno qua Sì c'è uno qua L'ho visto entrare adesso Vieni dentro qua Vieni dentro qua Corri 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 Il lampino te l'ho già messo Ah te l'ha preso Figlio di Ecco perché ha scappato subito Pezzo di merda Eccoli guardalo Uno è quasi giù Figlio di Uno è quasi giù No Faccio Deadpool C'è Deadpool Sì Sì E qua E qua E qua E qua E qua Io arrivo Siamo senza armi Minca lo sento eh Io sto lanciando Io ho lanciato le Le mie I miei cloni E le granate E le granate E' morto Adesso gli sto sparando Ma come mai E' una feca WTF Come già la safe Ma quanto va veloce Fama quanto cazzo va veloce Boh Siamo morti Siamo morti Ah guarda c'è fermata Dai però Ah noi in effetti stiamo andando super veloce Pam Ah muori fa Stai giù Stai basso Io non sono morto Dove c'hai? C'è un nemico qua Ok Eh amica C'è un dio un po' il cazzo Uno l'ho preso e l'ho ucciso Come non l'ho preso? Ok 23 di nuovo Vole l'ho preso Sì Venta Merda Fra non ho più colpi Siamo fattuto Aspetta Ah safe Ah no vabbè siamo dentro Vedi ucciderlo perchè sono fattuto io Io c'ho 30 di vita Qua John made it Ma io lo pav ho mai ammazzato Vedi Vedo se riesco a portartelo C'è uno qua Merda non ho colpi C'è noi lo uccidevo cazzo Sei sopra Un po' più Un po' più È uccido Sì Tu mi ero nascosto Un kit medico Merda Non riesco a salire Fammi una costruzione Ok ce lo fatti No Forci qui l'armina lasciate No C'era un pompa E basta Infatti scuola un botto o una merda del genere Andiamo a luttare qua E come meriva quella safe? No Non ho capito La safe adesso era molto più veloce Ah no Guarda come era messa Perchè guarda Ma si sta chiudendo in modo stanissimo Guarda la mappa grande Ahhhh Hai capito? È come un cerchio enorme Solo che la nostra parte È stata la prima a essere presa Ehhh Davvero? Si è spaccata l'affare sotto E sono caduto Mica è già qua Eh ma infatti non ha senso andare di lì perchè Ehhh Andiamo più verso di lì Eh no allora no Allora ci sta Ho preso due falli Ho fatto un po' più in là Ho fatto una tattica un po' rosca Poi la vedrai dal video probabilmente Se sta partita la vinciamo O se la metto Oio che bravo eh Oio che bravo eh Oio che bravo eh 95 Wow minchia ma hai giacchionato davanti No Ti ho detto che bravo Vieni qua dentro c'è spuglio ce la fai? No devi rompermi la pietra Scusa mi sono fatto un attimo Scusa mi sono fatto un attimo Sono qua se non è giacchionato Siamo? Dove dove? Lì qua Come non me l'ho preso? Nica pechiglio di p***o Guarda stiamo solo lui Ci sono lui No C'era ancora quattro No vabbè non ci credo Dovevo ammazzare solo lui Fa la c***o Gli ho tolto anche un pacco Ah no in due erano ancora Vabbè Sì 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 No vabbè raga Poco di Ciao